per la felicità. Oh beata felicità dove sei? Ti rincorro ma tu continui a sfuggirmi. Ti raggiungo ma stai troppo poco tempo con me. Credo di trovarti ma è solo un'illusione. Allora come posso raggiungerti? Ma so che raggiungerti è impossibile. Se non lo vuole il mio cuore, se non parlo al mio cuore, il mio cuore è spezzato senza te, è ferito, sanguina e anche questo fa parte del continuo cercare senza mai raggiungerti. Ma è possibile raggiungerti? Passare un po' di tempo con te che non sia vana illusione? Mi hai mostrato più volte la strada da percorrere e quante volte mi sono avvicinato a te. Ma non ho capito. Ho errato nel buio più profondo della mia anima e ho fallito. ora mi dice di rialzarmi, di mettere una pietra sul passato. Ma vivo con il passato, respiro con il passato, perché è la mia carta per la felicità.